Oggi ad Animalpedia esploreremo alcune curiosità sui gatti bianchi. Sapevi che questi maestosi gatti hanno caratteristiche uniche? Vediamole! Hanno un genere eccessivo che inibisce la produzione di pigmento. Questo è il motivo per cui la loro pelliccia è bianca. Possono infatti avere diverse tonalità di bianco. Dal bianco puro ha una tonalità leggermente giallastra. Alcuni possono anche avere macchie di altri colori sulla pelliccia. Sono noti infatti come gatti bicolori. Inoltre i gatti bianchi che hanno pelliccia macchiata di altro colore sono spesso conosciuti come gatti marmorizzati. Possono avere occhi di colore diverso. Alcuni hanno gli occhi azzurri, mentre altri possono avere gli occhi verdi, dorati o persino bicolori. Tuttavia i gatti bianchi con gli occhi azzurri sono a maggior rischio di sordità congenita a causa di una mutazione genetica. Qui sopra vi lasciamo un video in cui vi elenchiamo le razze di gatto più intelligenti. Si ritiene che portino fortuna. Sebbene ci siano molte superstizioni sui gatti, in molte culture si ritiene che i gatti bianchi portino fortuna. In Giappone si crede che i gatti bianchi siano particolarmente bravi ad attrarre ricchezza e prosperità. Sono stati anche considerati simbolo di purezza e saggezza in alcune culture antiche. Sono più sensibili al sole. Una delle cose da tenere a mente quando ci si prende cura di gatti bianchi è che potrebbero essere più inclini a scottarsi sulle orecchie e sul naso a causa della mancanza di pigmento nel pelo. È importante assicurarsi che il felino abbia accesso all'ombra e applicare la protezione solare per gatti nelle aree esposte. Inoltre i gatti di questo colore possono essere più soggetti a problemi di pelle. È importante sottoporli a controlli veterinari regolari e prendere ulteriori precauzioni per mantenere la loro salute. Ti piace il video? Ricorda che puoi aiutare il canale a continuare a crescere con un super grazie. In passato erano considerati sacri. In alcune culture antiche come quella egiziana i gatti bianchi erano considerati animali sacri e venivano trattati con grande rispetto e riverenza. Nella cultura cinese i gatti bianchi sono considerati un simbolo di pace e armonia. Nel corso della storia i gatti bianchi sono stati apprezzati per la loro bellezza e mistero e sono stati rappresentati nell'arte e nella letteratura di tutto il mondo. Hanno una personalità unica. È stato dimostrato che i gatti bianchi hanno una personalità speciale rispetto ai gatti di altri colori. Secondo uno studio condotto dall'Università della California, i gatti bianchi tendono ad essere più timidi e riservati rispetto a gatti di altri colori. Possono essere più inclini all'ansia o allo stress, quindi è importante fornire loro un ambiente calmo e sicuro, in cui si sentono a proprio agio. Inoltre alcuni potrebbero essere più sensibili ai rumori forti e cambiamenti nell'ambiente, quindi è importante tenere a mente questi fattori quando ci si prende cura di loro. Scopri le razze di gatti più tranquille nel video che ti lasciamo qui sulla card. Sono più a rischio di contrarre alcune malattie. Sebbene i gatti bianchi siano belli e maestosi, hanno dimostrato di essere a maggior rischio di alcune malattie rispetto a gatti di altri colori. Ad esempio, sono a maggior rischio di sviluppare il cancro della pelle a causa della mancanza di pigmentazione di essa. Per questo è importante tenerli al riparo dal sole ed evitare di esporli nelle ore di maggior irraggiamento solare. Inoltre, come abbiamo già detto prima, possono essere anche più inclini alla sordità congenita, soprattutto se possiedono occhi azzurri. È importante quindi eseguire test dell'udito per rilevare tempestivamente eventuali problemi e trattarli di conseguenza. In generale è importante sottoporli a controlli veterinari regolari e prendere ulteriori precauzioni per mantenere la loro salute in condizioni ottimali. Se vuoi continuare a imparare curiosità sui gatti, non perderti la playlist qui accanto. Raccontaci, quale di queste curiosità sui gatti bianchi ti ha sorpreso di più? Alla prossima volta esperti!